Scende la sera, ancora ci lasciate o immagini care della terra, alberi, animali, povera gente chiusa dentro i mantelli dei soldati, madri dal ventre inaridito dalle lacrime, e la neve ci illumina dai prati come la luna. Oh questi morti, battete sulla fronte, battete fino al cuore, che urli almeno qualcuno nel silenzio, in questo esercito bianco di sepolti. Grazie a tutti.